full timer pesca la moglie telefona e camper nuovo e via con pescata notturna guardate qua che bel lago moglie saluta dov'è quella bestia full timer pesca chissà come butterà sta giornata ok adesso prepariamo tutta l'attrezzatura che andiamo in pesca no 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 E' per non aprire dietro E adesso partiamo E' via sui 60 metri Affondiamo tutto Affondiamo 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 Non so Affondiamo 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 Grazie a tutti Chissà se riesco a prendere un testone gigante Ma... ... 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